10 sinistra 5 vai in destra 4 lunga lunga sinistra 4 mossa in destra 3 lunghina in ritarda 30 sinistra 3 corta secca apre in aspetta palo destra 3 gira apre 30 l'estri palo destra sinistra veloce doppia in scende 30 palo destra 4 lunghina in anticipo a poco sinistra 3 chiude e subito destra 3 apre 4 lunghina in sinistra 4 lunga case dosso in destra scende 20 in attento ritarda rovescio sinistra 2 gira e subito a destra 90 subivio destra sinistra 4 in inizio re il dosso destra 4 in sinistra lunghina per destra 3 gira chiude chiude destra 4 dossata apre 50 inizia umido topo legno destra in sinistra 4 lunghina chiude alberi taglia sporca e subito destra 4 lunghina chiude bidone apre 50 non vedi accenno destro in sinistra lunga per tornante sinistro occhio umido occhio che umida è qua apre 80 inizio rail destra 4 secca apre sudosso scende vai 50 destra 3 gira destra 3 gira in sinistra 5 40 e attento palo sinistra 3 secca in sinistra 2 chiude 30 con accenno sinistro in destra 4 cortina vai in rosso destra 4 lunghina 30 in destra 5 in spancia accenno destro subivio 30 accenno destro vai e Iri anticipa l'estra 3 occhi interno 30 in destra sinistra destra 4 in destra per sinistra 4 doppia e subito destra per tornante sinistro chiude rail tornante sinistro chiude rail cartello sinistra per subito destra 4 20 rete anticipa sinistra 4 cortina 40 muro destra 5 lunga apre 30 palo in fondo ritaglia destra 3 secca destra 3 secca e subito sinistra 4 apre in destra 4 lunghina 40 con accenno destro rail destra 3 più rail destra 3 più apre 20 e attento tornante destro occhi interno in sinistra 4 lunga lunga 20 e attento tornante sinistro stretto è questo secondo me tornante sinistro stretto destra 5 legno accenno destro in destra 5 Giospa chiude 4 era quello 20 ritarda sinistra 4 secca 20 rosso destra sinistra 4 in subito rosso destra 3 cortina 30 destra 5 lunga in attento rete tornante sinistro ampio scorri tornante sinistro ampio scorri apre in destra 4 per destra e subito sinistra 3 20 specchio destra 4 per subito destra 3 secca per sinistra per tornante destro stretto sinistra 3 lunghina 30 in destra 4 corta 20 scale accenno sinistro vai in destra 4 20 muretto destra 2 gira 2 gira palo aspetta sinistra 3 corta secca in destra 4 in destra 3 gira cortina in sinistra 3 gira muro apre in sinistra 5 alberi sinistra 4 meno lunghina doppia ultimo legno vai 20 rosso sinistra 4 apre in destra per attento subito tornante sinistro stretto subito tornante sinistro stretto destra 4 lunghina chiesa chiude in occhio interno destra sinistra 5 vai palo destra 5 20 legno destra per cartello sinistra 4 lunga doppia rocce sinistra 4 lunga doppia rocce 20 destra 5 20 destra 5 vai 80 80 accenno sinistro 40 rosso in posto destra 4 lunga in sinistra 4 lunghina 30 rosso destra 5 5 5 vai rosso destra 5 vai e degli in posto a destra 3 lunghina apre in sinistra 3 lunghina per subito tornante destro stretto destra 3 più in sinistra 3 più gira lunghina continua lunga in destra 4 in sinistra 5 in destra per rosso sinistra 3 secca destra per rosso sinistra 3 secca subito destra 3 corta apre in sinistra 5 lunga lunga continua rocce 20 destra 5 in destra sinistra 5 30 rosso destra 5 40 destri verde in destra 4 vai e attento re in ritarda tornante sinistro stretto occhi interno acceno destra vai in sinistra 5 lunga acceno sinistro doppio rosso sinistra 5 30 e rosso secco destra 4 secca lunghina destra 4 secca lunghina in sinistra 5 in destra 5 e attento tornante destro stretto occhi interno in sinistra 4 lunghina vai in destra rosso per sinistra 3 corta secca sinistra 3 corta secca 40 destri rosso destra 5 vai 50 e attento rosso ritarda sinistra 3 corta secca chiudi in in subito destra 4 lunghina in tornante sinistro sinistra lunga per destra 3 apre lunghina in roccia accenno destro vai 20 sinistra 5 lunga vai 30 in destra per non vedi rosso destra 3 lunga taglia in destra sinistra 4 veloce in ritarda sinistra 3 più cortina vai in destra 5 30 palo sinistra 5 in palo destra 4 e rosso destra 4 lunghina apre 50 secondo trallo destra 4 lunga lunga 30 30 destra 5 apre 80 spigolo rosso destra 3 cortina secca in subito sinistra 3 gira chiude in sinistra 5 5 chiude 4 20 e attento tornante destro stretto occhio interno occhio interno spigolo spigolo sinistra 4 secca vai in destra lunga per destra 4 in subito ritarda sinistra 3 secca subito ritarda sinistra 3 secca in sinistra 4 corta subito a destra 3 lunga 30 spigolo rosso ritarda sinistra 3 secca apre in destra 4 destra sinistra vai in sinistra 4 lunghina in destra chiude per sinistra 4 vai in destra 4 lunga apre 30 rovescio sfiora sudosso in destra sinistra 4 no apre in sinistra vai destra per giallo sinistra 4 corta secca in destra 4 in anticipa sfiora sinistra 3 cortina secca in destra 3 lunghina in destra sinistra veloce vai 30 in destra sinistra 3 veloce 30 sinistri e rosso ritarda sinistra 3 chiude 20 ritarda destra 3 gira no in ritarda vuoto sinistra 3 chiude sporca 20 sinistra per destra 3 sporca taglia in sinistra 3 lunghina ritarda bianco sinistra 3 corta secca per subito destra 3 in sinistra per destra 4 in sinistra 4 cortina secca in sfiora sinistra per dosso dritto in destra 3 subito occhio interno sporca sporca destra per sinistra 4 lunghina apre 30 in destra 4 cortina doppia rocce 40 allossati in ritarda rosso sinistra 3 più in anticipo appino sinistra 4 corta e subito destra 3 in aspetta palo sinistra 3 più 20 ricorda ritarda blu sinistra 3 corta secca e subito destra 3 in sinistra 3 meno lunghina apre in destra 4 lunga in sinistra 4 cortina chiude pino 4 cortina chiude pino subito destra 3 in sinistra 5 secondo spicolo chiude 3 per subito destra 3 apre in sinistra occhio interno per destra 3 gira apre in sinistra 4 vai rocce sinistra 4 lunga gira chiude apre 50 in sinistra per tornante destro ma la fa culo in destra 5 20 roccia anticipa sinistra 5 corta 20 rosso destra 4 secca 40 destri in sinistra 3 corta secca in attento destra 3 gira apre in ritarda sinistra 2 gira sporca 2 gira sporca in destra sinistra 4 destra sinistra 4 e subito destra 3 chiude in sinistra 3 lunghina in destra 4 pali chiude 3 continua lunga non vedi specchio chiude chiude per subito sinistra 2 corda in destra 3 in sinistra 2 apre 30 pali destra 4 lunga e attento in spigolo tornante sinistro in sinistra 4 pali scemi chiude 3 20 in ritarda poco destra 2 gira chiude occhio interno in sinistra 4 tetto chiude 3 in destra 4 in sinistra 4 rosso chiude 3 gira in destra 3 lunga casa sinistra 4 lunga lunga specchio sinistra 4 lunga 20 destra 3 gira lunghina destra 3 gira lunghina in sinistra destra sinistra veloce roccia sinistra 4 doppia rosso chiude 3 doppia rosso chiude 3 in destra 4 doppia sassi 30 roccia sinistra 4 corta secca in destra 3 gira in sinistra 3 gira lunghina in sinistra corta per destra 4 apre sinistra corta per destra 4 apre in sinistra 3 corta apre in destra sinistra 4 sporca e subito destra 3 gira allunga in sinistra 3 gira allunga chiude umida fine